È una magnifica corsa, adesso ce la gustiamo. Partiti. È in vantaggio Silver Arrow davanti a She's Grit. Passaggio Super Test, Solomar, Mare d'Inverno, Teo Broma e King Filario. Dopo 300 metri di corsa in leggero vantaggio Silver Arrow davanti a Teo Broma, Super Test, She's Grit, Solomar, passaggio King Filario e Mare d'Inverno. Passa Teo Broma davanti a Silver Arrow, Super Test, Solomar, passaggio She's Grit, King Filario e Mare d'Inverno. All'inizio della curva in vantaggio Teo Broma davanti a Silver Arrow, Super Test, She's Grit, Solomar, passaggio Mare d'Inverno e King Filario. Poco prima dell'ingresso in dirittura, Teo Broma e Silver Arrow conducono davanti a Super Test e Solomar. I cavalli entrano in dirittura. Con Silver Arrow in leggero vantaggio lungo la corda, davanti a She's Grit, Solomar a centropista, Super Test, Mare d'Inverno, passaggio e Teo Broma in vantaggio, Silver Arrow attaccato a centropista da Solomar, passa Solomar davanti a passaggio, Super Test, She's Grit e Silver Arrow in vantaggio, Solomar davanti a passaggio e Super Test. Vi avevo detto prima che Solomar stava a questa corsa come Zallism stava alla corsa precedente, cioè a dire l'impressione era quella del cavallo che aveva da spendere. E lo ha speso in questa circostanza, che tra l'altro ha rivelato la forma smagliante ancora di passaggio. Il buon avvicinamento di Super Test, che è maturo per una bella vittoria, e invece è mancato l'età, è mancato Silver Arrow. A te Giuseppe.